Adesso lo facciamo lavoriamo Ci vorrebbe una tipa Bravo? Ma hai fatto venire in mente adesso proprio che è una hit Vuoi fare festa fra gueppe come la cera c'è Son fuori gremo e divento scemo tipo c'è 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 Baby sembri da un altro pianeta tipo halo Il mio compleanno, indovina il regalo Questo è ispirato a una certa new wave francese adesso Si è ispirato a un po' abbattiato al maestro C'è tipo zio sei un pazzo Zio sei un pazzo Ancora? Zio sei un pazzo Aspetta Ma c'è qua vicino Ma questo è tipo sì Mi sembra un cameriere che sta portando tipo a qua E mi do la cucina Senti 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 Tu sembri una barbina Fumi con una madre Tu sembri una barbina Fumi con una madre Fumi con una madre Ah tu ti colgo il sbaglio Oh! Sei cagato di un sbaglio Eh! Che babbo che sei Ti colgo? Franckli e la tartaluma? Allora Igor Ciao c'è Sì Se è Già Guardi l'uno per l'altra Credici Cinco di soldi Io con i denti Io con i denti Io con i denti Io con i denti Il piano nell'into lo segherei Scusa Andrea ma avete tolto il piano dalla strofa? Tutto? Tutto Adesso l'abbiamo mutato, una prova No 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 O che prende i pantaloni di tuta di felma Mi hazzotardi l'iPhone Vibra Cazzo guardi come ibra Ma no fermi Scopro questo atroce regalo di Yemi per il figlio appena 2enne Siete pronti? Pronti? No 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 i non vedrà Ma nooo C'è anche la carta di credito Kid Bank sono l'uomo cicca Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Proprio dove siamo featuring uno con l'altro Vai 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 Scarta vetriamo Sbanchiamo tutto Perché è un bravo ragazzo Perché è un bravo ragazzo Perché è un bravo ragazzo